Non rimpiango nulla, non mi scuso per nulla. La mia vita, le mie scelte, i miei errori, tutti miei. La società può giudicare, può sussurrare, può condannare. Io resto saldo, impassibile ai suoi venti passeggeri. Come Dante, esiliato ma fiero, trovo conforto nella mia stessa compagnia. C'è forza nel rimanere soli, nel resistere alla corrente della folla. La solitudine non è isolamento. È un santuario dove il cuore trova il proprio ritmo. Lontano dalla cacofonia delle aspettative, ascolto la mia verità, chiara, forte, innegabile. Questa è la mia integrità, senza compromessi e pura. Un faro nella notte, come la lampada di Pirandello, che mi guida verso la mia personale verità. Il mondo può chiamarmi un outsider, un eretico. Accetto l'etichetta. Dalla periferia vedo con occhi più limpidi. Vedo l'ipocrisia, la fede cieca, i rituali vuoti. Vedo le catene forgiate dalle norme sociali e dai dogmi religiosi, come quelle descritte da Machiavelli ne Il Principe. Scelgo un percorso diverso, meno battuto, ma infinitamente più liberatorio. Un sentiero lastricato di fiducia in me stesso e guidato dalla mia bussola interiore. La mia vita è semplice, sgombra dal bisogno di approvazione o da inseguimenti materiali. Trovo gioia nel sussurro del vento, nel calore del sole, nel silenzio della notte. Come Pascoli nei suoi Canti di Castelvecchio, trovo la bellezza nelle piccole cose. Questi sono i miei tesori, donati liberamente e infinitamente preziosi. Mi ricordano la bellezza della semplicità, del vivere vicino al cuore della natura. Questa è la mia forza, il mio santuario, il mio io indomito. Non rimpiango nulla, non mi scuso per nulla. Sono libero, sono...